Com'è bello Game & Watch, come faccio Game & Watch Game & Watch, Game & Watch, Game & Watch Ti cambia la vita, ti fa l'elettroshop, micidiale, Game & Watch E' Nintendo Game & Watch, Game & Watch, Game & Watch Ti rompe la noia, ti dà la spinta al top Nei Game & Watch trovi Snoopy, Marios e il fantastico Donkey Kong Puoi giocarci in trasparenza in Game & Watch Nintendo La folle folla di follie è un'esclusiva Giochi preziosi Nintendo è il primo videosistema Perché è completo di Robo, il primo video robot interattivo Di Zappo, la prima videopistola a sensori luminosi E di una vastissima scelta di videogiochi Guarda cosa ci puoi fare Videosistema Nintendo Oltre il videogioco Eeeh, 130 mila Torna a casa, Alessi Certo, come? Certo, signor Nintendo Ninja Tartus La mega novità di Natale Sì, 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 è fortissima Sì, sì, è fortissima, dai Nintendo è il più venduto in America Lo sanno tutti ormai La Nintendo mania è di là Oh, fatevi prendere Sono le tre Andiamo a dormire o no? Ehi, fratello! Pronto? Come? Certo, signor Nintendo Ninja Tartus La mega novità di Natale Sì, sì, è fortissima, dai Nintendo è il più venduto in America Lo sanno tutti ormai La Nintendo mania è di là Oh, fatemi prendere Per millenni La mano è stata un simbolo di potere Impossibile da migliorare Oggi ci siamo riusciti Dandoti sensori ultrasonici Controllo dinamico Tastiera cibernetica Dandoti un miglior collegamento Tra uomo e macchina Il Power Glow Così diventi parte di ogni gioco Nintendo Posiziona la mano Quando tu colpisci Il personaggio colpito Scarica la straordinaria potenza Ogni mossa è calibrata Per metterti nel vivo dell'azione Per darti più divertimento Col Power Glow È più facile dosare La velocità di spostamento Mentre i raggi devastanti Scattano istantaneamente Al tuo comando La traccia ultrasonica Ti dà un controllo di precisione Puoi utilizzare il Power Glow Con tutti i giochi Nintendo E tutti i giochi Nintendo Col Power Glow Diventano davvero più vivi Più coinvolgenti Più entusiasmanti Più emozionanti Guarda le tue azioni sul video E senti l'incredibile potenza Del Power Glow Localizza il medico Laser Fuoco Tu sei dentro l'azione E il Power Glow Ti dà il controllo tridimensionale Su oggetti e personaggi Con semplici movimenti Con semplici movimenti della mano Puoi giocare come mai Prima d'ora Finalmente hai in mano potenza E controllo totale Power Glow Il miglior collegamento Tra uomo e machine Oh questo è proprio forte Poi l'ho invitata a casa E oggi mi viene a trovare Sì sì Oh è lei Ti richiamo Ciao Ciao Che sorpresa Disturbo? No è che sei matta Ero qua con Mario Allora vedi Quello lì è Mario Bros Che deve liberare una principessa Che è nascosta dentro un castello Per arrivare a questa principessa Deve superare un sacco di ostacoli E deve fare un sacco di tanti Pronto 130.000 punti Oh come hai detto che ti chiami? La Nintendomania dilaga Fatevi prendere Ti piace la lotta? Il tuo Nintendo è Mega Man E tu come nintendi? Hai colpo d'occhio, metodo Il tuo Nintendo è Tetris E tu come nintendi? Nascondi a te un eroe? Il tuo Nintendo è Super Mario E tu che hit nintendi? I Ninja Turtles sono entrati nel mondo Nintendo Kawabunga Sotto a chi tocca Con le atti marziali Stendi i tuoi avversari Nintendo Ninja Turtles Grande! E tu come nintendi? Super Nintendo a 16 minuti E con Super Mario 96 livelli di gioco Super Nintendo a striscia la notizia Che noia Però hai Game Boy Nintendo Auricolari, cavo di collegamento e Tetris Sfida i tuoi amici in diretta Fatti prendere da Game Boy Ora hai tanti giochi in più Grande! E tu come nintendi? Game Boy Game Boy Nintendo Il potere è nelle tue mani Da Gig Action 7 Nintendo Grande! Console, due joystick Pistola Zapper Due videogames E con mille lire in più Un altro videogame per te Un valore di 80.000 lire Action 7 Nintendo Grande! Corri! Compralo! E' arrivato! E' 16 film Alla grafica tridimensionale 360 gradi di rotazione 32.000 cronomi E' spettico E' Super E' Super Nintendo Super Nintendo La sfida della Big Generation Nintendo Il numero uno nel mondo Mario! Mario! A grande richiesta è tornato! Mario! Grande! Con ancora più poteri Arriva fino al cielo! Super Mario Bros. 3 Nintendo Il più venduto nel mondo Eccomi io sono Wario! Sono il perfido nemico Di Mario! Preparati! Super Mario Land 2 Per Game Boy Sei mondi da esplorare Mario non avrà mai Le monete d'oro Per entrare Nel castello Della principessa Una grafica Senza paragoni Parola di Wario Non vincerà In mario! Super Mario Land 2 Per Game Boy Da Gig Game Boy! Ha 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 Game Boy! Game Boy! Game Boy! Game Boy! Game Boy! È piccolo È grande È Game Boy! Game Boy! Super Mario Kart Si gioca anche in due Super Nintendo Ci presenta Super Nintendo Con Super Mario World Ancora più livelli Più colori Più suoni Ancora più nemici Più castelli Più mostri Ancora più Mario In Super Mario World Incluso nel Super Nintendo 16-bit Nintendo Il numero uno Il numero uno nel mondo Super Nintendo Da Gig Il resto è Game Over Game Boy Quando? Quando parti con gli amici O quando viaggi Proprio forte Quando? Quando la partita Ti va a buca Quando? Quando l'estate Si fa calda Quando sei con Game Boy Garantito da Gig Il resto è Game Over Ai posti di comando Con Star Wii Leggerete alla iper velocità Del rivoluzionario microprocessore Nintendo Super Fx Grafica poligonale Nuove prospettive tridimensionali Star Wii Per il tuo Super Nintendo Da G Ma dove siamo? Ho la sensazione che non siamo più a Brooklyn Daisy! Daisy! Guai a voi se la toccate! Mario! Sono fratelli Sono i draulici Oh no! Mario! Luigi! Sono sulle tracce di una principessa rabita E di una pietra mistica Che conferisce a chiunque la possegga Il potere Di dominare l'universo Voglio quella pietra! Vieni a prenderla figlia di una lucetta! Luigi! Ora devono liberare la principessa Luigi! Esseri alieni in fuga E tornare sani e salvi Allora ciao! Ci si vede! Nella nostra dimensione Tutto bene? Prima che sia troppo tardi Sparagli! Sucidete quelli tra un ricco! Attento Mario! Prendetelo! Sì! Non si fa male! Oh no! Un'altra volta! Super Mario Bros Il super film Questa volta non è un gioco Ehi regalati Super Mario Watch E' Super Mario Watch Nuovo e proprio chic E' un meat colorato E' subacqueo Quart Super Mario Watch Averlo è super facile Bastano tre cassette Nintendo jig Ma stai super attento Valgono solo quelle jig Vuoi sfidare nuove emozioni? Super Nintendo! Vuoi pizziare duro per salvare il mondo con i Power Rangers? Super Nintendo! Vuoi fliparti in 3D con scenari da film? Super Nintendo! Vuoi combattere con il potente Super Street Fighter 2? Super Nintendo! Vuoi vivere le avventure nelle savane con Simba il re leone? Super Nintendo! Power Rangers Super Pinball Super Street Fighter 2 Il re leone Le nuove emozioni di Super Nintendo Da G Tutto il resto è Game Over! Vuoi il 16-bit numero 1? Super Nintendo! Vuoi sfidare Marcel? Super Nintendo! Vuoi combattere in Street Fighter Turbo? Super Nintendo! Vuoi la magia di Aladino? Super Nintendo! Vuoi vivere a Jurassic Park? Super Nintendo! Vuoi rotazioni da sballo e l'esclusivo processore FX? Super Nintendo! Vuoi Super Mario? Solo con Nintendo giochi con Super Mario! Super Mario World e Super Nintendo Da G Il resto è Game Over! È il più rivoluzionario dei videogames È Donkey Kong Country È l'inafferrabile gorilla in una giungla di avventure e di livelli Donkey Kong Country È il videogioco più potente mai realizzato È Donkey Kong Country È un divertimento bestiale con grafica tridimensionale È Donkey Kong Country Donkey Kong Country Solo con la console Super Nintendo Da G Tutto il resto è Game Over! Ehi ragazzi! Ci muovo un regalo da GIG Di Donkey Kong Watch Porti nella giungla Sono belli da urlare Donkey Kong Watch Per averlo basta acquistare una cassetta Super Nintendo GIG C'è tempo fino al 30 aprile Solo una! Ma deve essere proprio GIG! Game Boy È piccolo È grande È Game Boy Game Boy Il tuo Game Boy Game Boy Rosso, giallo, verde, trasparente, nero C'è il colore che vuoi! Game Boy Garantito da GIG I migliori sono su Super Nintendo Vuoi avere il massimo del calcio? International Deluxe Si gioca anche in quattro nella stessa squadra Vuoi sfidare i combattenti del futuro? Con più di 40 mosse speciali 32 Mega E le combo più entusiasmanti Grafica ACM Killer Instinct Solo con Super Nintendo Super Nintendo Non lo batte nessuno! Neanche nel prezzo Super Nintendo Garantito da GIG Tutto il resto È Game Over I migliori sono su Super Nintendo Vuoi avere il massimo del calcio? International Deluxe Si gioca anche in quattro nella stessa squadra Vuoi sfidare i combattenti del futuro? Killer Instinct Solo con Super Nintendo Vuoi Mario World 2? Con Yoshi's Island La grande avventura continua Super Nintendo Non lo batte nessuno! Neanche nel prezzo Super Nintendo Garantito da GIG Tutto il resto Tutto il resto è Game Over I migliori sono su Super Nintendo Vuoi Donkey Kong Country 2? Si! Ora il nuovo personaggio Diddy Con 32 Mega di divertimento E incredibile grafica 3D Super Nintendo Garantito da GIG Tutto il resto è Game Over! Solo con Super Nintendo Sì! Solo con Super Nintendo Hai sempre il massimo in prima visione Soccer Deluxe Si gioca anche in quattro Solo con Super Nintendo The Masker spumeggiante Solo con Super Nintendo Full Throttle Racing Affassionanti gare di moto Solo con Super Nintendo Toy Story I due grandi eroi Con Super Nintendo Imbattibile anche nel prezzo Solo l'originale è GIG Tutto il resto è Game Over! Apri gli occhi Nintendo 64 Tridimensionale Più velocità Si gioca in quattro Nintendo 64 La console più potente Da GIG È arrivato È Nintendo 64 64 bit Nintendo 64 Cambia per sempre il tuo modo di giocare Controller rivoluzionario Per navigare a 360 gradi In un vero mondo tridimensionale Più definizione Più velocità Suono digitale stereo Nintendo 64 Il futuro è qui Ora Nintendo 64 L'originale con due anni di garanzia Solo da GIG È arrivato È Nintendo 64 Oltre l'immaginabile 64 bit Nintendo 64 Cambia per sempre il tuo modo di giocare Controllo rivoluzionario Per navigare a 360 gradi In un vero mondo tridimensionale Più definizione Più velocità Suono digitale stereo Nintendo 64 Il futuro è qui Ora Nintendo 64 L'originale con due anni di garanzia Solo da GIG